SONO IO, CREONTE, CHE PRENDE IL POTERE NESSUNO INDIZIO DEL COLPEVOLE L'UOMO E' STUPEFACENTE IL MOSCHIO E' LEI Non cambierò mai idea, e neanche tu, quindi cosa spero? Sorella, non rifiutarmi, lasciami morire con te NO! Parli, parli, ma non sai ascoltare! E vedrai la città in balia dell'odio E degli avvoltoi che defecano sulle culle Creonte, mio marito, verità l'ammirazione! Non sono più niente E che cosa spero? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.